15, 10, 5, 4, 3, 2, 1, vai sinistra 3, 10, tornante sinistro, per destra 3, per destra 5, in destra 3, in sinistra 4, in destra 3, sinistra 3, vai, 100, destra 3, in sinistra 5, in destra 6, 150, rail sinistra 3, in sinistra 2, destra 6, accenno sinistro, in destra 3, in sinistra 4, subito tornante destro, 100, 100, tornante sinistro, 100, tornante destro, accenno sinistro, per tornante sinistro, destra 4, due tempi, sinistra 4, destra 3, 100, sinistra 3, accenno destro, sinistra 4, accenno destro, rail, destra 4, lunga, 4, lunga, rail, 100, bravo così, 100, destra 4, e sinistra 4, due tempi, chiude 3, 1, 2, chiude 3, accenno destro, 100, al triangolo sinistro 5, 50, tornante destro, 100, tornante sinistro, accenno sinistro, destro, per tornante destro, accenno destro, sinistro 5, in destra 4, per sinistra 3, in destra 4, due tempi, al re, in sinistra 3, 200, destra 4, al rail, scusate, destra 4, qua, al re, in sinistra 3, e al tiri, destra 4, in sinistra 3, in destra 3, in destra 3, e al re, in sinistra 4, 20, bravo, destra 5, per sinistra 5, e al triangolo sinistra 6, destra 4, diventa 3, 4, diventa 3, accenno sinistro, per destra 6, diventa 5, tornante sinistro, è questo forse, vai, 100, alla casa destra 3, diventa 2, 5, drizza 100, accenno destro, 50, sinistra 4, per destra 4, in sinistra 4, e al re, in destra 3, in sinistra 3, tienila, ok, tieni dentro, vai, vai, in destra 4, lunga, per destra 5, subito sinistra 3, bravo, destra 4, e al re, in sinistra 4, e al re, in destra 3, e al sinistra 4, 150, a rovescio, accenno sinistro, e al re, in destra 4, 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 e al 100 Sinistra 5 Per destra 4 E al cartello destra 4 In sinistra 3 In destra 4 larga Per destra 6 In sinistra 3 E destra 2 chiude 1 Per destra 4 A rovescio sinistra 4 Accenno destro per sinistra 3 In destra 4 taglia Sinistra 4 in destra 3 Destra 4 taglia In sinistra 4 In destra 5 In sinistra 4 e destra 4 In sinistra 5 due tempi 1 e 2 qua 100 Sinistra 3 Per sinistra 3 Per destra 4 Per sinistra 4 sconnessa Accenno destro e sinistro Destra 5 In sinistra 5 E destra 4 Accenno sinistro Al triangolo Al triangolo destra 3 chiude 2 3 chiude 2 A rovescio sinistra 3 In destra 4 150 Accenno sinistro Al giallo sinistra 3 Per destra 3 Per destra 3 Destra 3 qui Accenno destro Lungo lungo Vai 150 Sinistra 6 E destra 4 E destra 4 Accenno sinistro Alle zebra Attenzione stacca Su sinistra 3 Su ponte E sinistra 3 ancora 100 A re il destra 4 Chiude 3 100 Sinistra 4 Per destra 4 E a re il destra 4 ancora Sinistra 3 lunga 100 100 Sconnessi Destra 5 In sinistra 4 Accenno destro Destra 4 lunga Chiude 3 E destra 5 vai 200 200 Sinistra 5 5 E al triangolo sinistra 3 200 ancora Accenno destro 20 Destra 3 Per sinistra 3 Per sinistra 3 20 Sinistra 4 Per destra 6 50 Destra 4 20 Sinistra 5 Vai 200 200 Dosso Sei tranquillo adesso Accenno sinistro e destro 100 Si dice spazio andiamo Se no stiamo vai Giù Ecco gli accenni 100 Stacca forte Chicane Potevi andare ancora La chicane Eh? Potevi andare ancora un po' La chicane La vista è la zebra Tornante destro Occhio all'olio Vieni la Sinistra 6 150 E sinistra 6 Ancora 100 Sinistra 5 Accenno destro 150 Accenno sinistro Al muro Sinistra 3 Lunga lunga Per destra 3 In sinistra 4 Cazzo Che peccato Per destra 4 Non frittino Banca Cari Ancora 10 A sea